Voglia di mare Cerco il mare. Sento il bisogno di mare. Ho nostalgia del mare. Quello calmo, odoroso di sale, pieno di azzurro, che invita al riposo, che ti spinge ad alzare lo sguardo per cercare dove inizia il cielo. Voglio il mare sotto i piedi. Voglio il mare che stringe la vita, togliendo il fiato, in un brivido di freddo, in un abbraccio senza fine. Voglio perdere il mio tempo in un lungo spasmo, mentre guardo il mare. Più in là, il mio sguardo non arriva. Grazie a tutti.